Stazioni di alazio, attenzione allontanarsi dal binario 3, treno di transito. Stazioni di alazio, attenzione allontanarsi dal binario 3, treno di transito, attenzione allontanarsi dal binario 3, treno di transito. Stazioni di alazio, attenzione allontanarsi dal binario 3, treno di transito, attenzione allontanarsi dal binario 3, treno di transito. Stazioni di alazio, attenzione allontanarsi dal binario 3, treno di transito. Stazioni di alazio, attenzione allontanarsi dal binario 3, treno di transito. Stazioni di alazio, attenzione allontanarsi dal binario 3, treno di transito. Stazioni di alazio, attenzione allontanarsi dal binario 3, treno di transito. Stazioni di alazio, attenzione allontanarsi dal binario 3, treno di transito. Stazioni di alazio, attenzione allontanarsi dal binario 3, treno di transito. Stazioni di alazio, attenzione allontanarsi dal binario 3, treno di transito.